Buonasera a tutti, ma ragazzi qui abbiamo un nuovo retro spot con il nostro schermino azzurrino Quanto è bellino, è una macchina del latte, questo è latte ragazzi, sembra un marinaro questo 7 dollari, signora vuole del merluzzo, signore, buongiorno, vuole un po' di latte, perché non ha i sorti, everything else, mastercard Non l'ho capita, non l'ho capita, che puoi pagare con tu, non lo so, puoi scendere, ma perché scende, io me la portavo a casa Un killer, un serial, credo sia la morte, ma perché la faccende qua, non c'è nulla, signore, mi raccomando fa attenzione Ma che brutta mamma, un po' di manicure Oddio E qua ficano sotto E la madonna, mamma mia, manco lo fai in Art Destination E quindi, ha cambiato macchina E perché sei più sicura? Ma che cazzo? Non c'è la mania Non c'è la mania Ah, hai capito a che serve? Cioè, no, è geniale Una macchina a quattro porte E poi la morte è morta A tre porte Tipo un mindfuck, cioè la morte non può morire Ma è morta? Un rano, un rano Un ranocchio Ma parla Che dice? È inquietante Che cazzo era? Ho visto prima una cosa bianca Ma sbavano? Ma sbavano? Ma che schifo? Scondolano tutti, che belli A me piacciono le ranocchie Sì, queste fanno proprio schifo Ma no, sono un po' sfermate Regale, sono senti male, vi giuro Ma guarda C'è proprio una bava, tipo Non so se si abbava, secondo me Sì, pure secondo me No, vabbè, ma spiegatemela Cos'è? Perché fa così? Ah, che bello Non lo so Addio, morono No, andatevi a ranocchi Addio, mi ricorda il cartone creepy Tipo la palla incantata Dove morivano tutti animali del bosco E la volpe di morireva Non so se vuoi ricordare Cosa? Volpe bastarda Volpe bastarda Mi portava tutti in giro e morivano Moriva il tasso Erconio Ma quanto dura sta pubblicitato Non so, io ti posso raccontare tutta la saga del cartone Ah, addio Il ranocchio moriva così comunque pure quello del cartone Che schifo E continua a parlare Proprio Amico Amico mio Non capisco Che pubblicità di merda è? Scusate Non è una po' di tristezza No, rega, hai mato A sparamo A dar bagno M'è un picco Oh, come rimpiangere la tristezza Con la birra Buona Vai Bevi Oh, bene Nel deserto Non so Le tettine questo uomo, eh Non riconosce Ah, non è il deserto È la spiaggia, scusate Sembrava il deserto Vabbè Che bevi Sì, cazzi Vabbè È una persona che non ha amici E si alcolizza da solo in spiaggia Esatto Benvenuti nella mia vita Io mi cerco un frigo di birra E tipo Sulla spiaggia Bevi, bevi Finché non muo Una vita buttata nella spiaggia Ho capito Ma cioè Da solo È un po' triste Che sta succede? Non lo so Ma che cazzo di pubblicità abbiamo preso stavolta? Non lo so Però basta Scusa, raga, chiudete il video È una tristezza assoluta Oh, tece Oddio Oddio Ok, best pubblicità ever Due boy Mamma mia, bella Più pubblicità Oh, va che boy Ma che boy Ma che roba Oh Dai, dai Se Me la dai una birra? No Secondo me ha bevuto troppo, raga Sì, pure secondo me Dai, dai Cosa fai? Cappello Gli ha fregato il cappello E' un po' più a rallentiamo da un anno fa Gli ruba la birra E se ne va Sicuro Vabbè ragazzi Sì, ma la birra poi è appiccicosa Io non posso più tenere la mia mano Sì, ma riesce a bevere come una persona normale Non capisco Vabbè, fondamentalmente è sti cazzi Davvero Sì, sì, beh Blu, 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 blu Lo sai come si chiama quello? Il motoscafo Quando tu metti la faccia dentro le sise E fai Blu, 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 blu Era la pubblicità del beer magazine Che è successo? Questo fallere è un zombie Eh, non zombie È un barbo zombie Aveva Ultimo, questo sono io da vecchio, raga È tipo È bagdad 86 nel futuro Che cazzo succede? Ah, lui è 73 anni Lui è 46 anni C'è un bel bozzo poi È sempre un bozzo, vedi? Lui è 18 anni A 18 anni pare che c'era 40 Però vabbè Ok, a un anno era un gatto Ah, no A un anno metteva i gatti nel forno OMG, 4 anni Che sei malato C'ha sempre il bozzo comunque Che schifo Mamma bozzo Ma che cazzo è sta pubblicità? Non lo so Non lo so Che penso lui richiama morte Sempre Ah, questa è la madre Anche la madre aveva il bozzo È mamma bozzo, vedi? C'ha il stesso bozzo sotto l'occhio Sì, ma perché? Ah, pubblicità Non mettere al mondo un serial kill Ho capito Ma che senso c'ha? Allora non faccio più l'amore Eh, la pista delle macchie Dele masorette Mamma mia, quanto era bella Oh Che bello, ma che bella No, ve la ricordate? Dai, era troppo Sì, io c'ho quella C'ho il camper Te faccio la nuova pubblicità Che parevi in meccano Che cazzo è? Ok, pubblicità più razzista Non esiste Tu, bambina Da grande devi Fai la lavatrice Pulire per terra Con la sfina porvere I coriandoli Perché tu che cazzo vuoi sporcare Sono una bambina Posso dire che voglio quella Mini lavatrice Va bene Ma è un giocaccolo sessista Ti giuro Sessistissimo Vabbè, dopo questa puntata Un po' strana What the fuck is this shit sister? E comunque Cliccate sul bottonegine di Youtube Per andare a vedere Il nostro canale di Youtube Magari iscrivetevi E guardate qualche altro Nostro video Sulla pagina di Facebook Per cliccare mi piace E restate sempre a giornalisi Se vuole Facciamo un negozio ebay Per comprare delle robe Bella Bella ragazzi Beccamo Cliccate sul